faccia sternocostale, ventricolo sinistro e margine ottuso, apice del cuore, solco interventricolare e ventricolo destro, atrio destro, la vena cava superiore in cui si apre la azygos facendo un arco, e i due tronchi brachiocefalici venosi destro e sinistro. L'aorta ascendente, l'arco dell'aorta, da cui nasce il tronco comune a destra, la carotide e la succlavia a sinistra. Anteriormente si nota anche il tronco polmonare. Faccia diaframmatica del cuore e aspetto posteriore dei grossi vasi. Dall'apice del cuore osserviamo il margine acuto del ventricolo destro e il margine ottuso che appartiene al ventricolo sinistro, il solco interventricolare posteriore che termina la crux cordis, e qui si apprezzano anche le strutture del seno coronario. Nell'atrio di destra vediamo in basso l'apertura della vena cava inferiore con le pinze e sullo stesso asse la vena cava superiore. Dell'atrio di sinistra si apprezzano le quattro vene polmonari, ovvero i punti in cui le quattro vene polmonari si aprono nell'atrio.